Il matrimonio è la soluzione per tutti i mali Tutto il corpo, come svenire da svegli Ma che ora devi essere là? Alle tre Dai, andiamo Disturbo? Messo Succede quando hanno a fare gli sgoccioli? Sono belli i sogni, ma la vita non li conosce Ma perché fai così? Non capisco, abbiamo risolto tutto, no? Che succede? Beh, almeno lui non ha il terrore di perdere tutto ciò che ama Tu sì, invece Gira il mondo, gira Nello spazio senza fine Con gli amori appena nati Con gli amori già finiti Con la gioia e col dolore Della gente come me E' la tua vita, Sara Guarda bene dove vai Ed il giorno Ed il giorno verrà È un giorno verrà Questa è un giorno verrà Se questa è un giorno verrà